Presso le scuole ITIS Volterra di San Donà di Piave si è tenuto un convegno dal titolo Giovani e Territorio. Vediamo cosa è emerso da questa indagine nel servizio di Federica Midena. Noi ospitiamo qui presso il Volterra la sede della RUE, un'istituzione che è guidata dalla dottoressa Orsolina Vaneri, infaticabile promotrice e organizzatrice di incontri proprio volti all'esplorazione, alla conoscenza del mondo giovanile, di tutte le sue problematiche, allo scopo proprio di approntare per i giovani, sia da parte del mondo della scuola che del territorio, di tutto ciò che serve per una loro formazione ottimale. E quindi ben volentieri abbiamo collaborato a questa indagine. Fondazione Terra d'Acqua è una delle associazioni che ha promosso e contribuito a realizzare questo evento. Sì, in realtà ha aiutato la dottoressa Valeri, che è la vera promotrice di questa iniziativa, e l'ha sostenuta dal punto di vista organizzativo. Del resto uno degli ambiti nei quali noi interveniamo frequentemente e con maggiore anche attenzione è proprio quello giovanile. Di conseguenza, quando la dottoressa Valeri ci ha chiesto una partecipazione, un contributo e addirittura mi ha proposto alla presidenza del convegno, ho accettato volentieri. Può anticiparci in sintesi cosa è emerso da questi dati? Allora, è emerso in primis, nonostante le famiglie e i genitori si sentano disorientati, che la famiglia è al top, cioè il massimo per i ragazzi. Questo è molto significativo. È emerso anche l'importanza dell'amicizia, che però non va a prevaricare su quello che è il ruolo della famiglia, perché come ho detto prima la famiglia è importante. Tante altre cose ancora, ma è emersa anche la necessità, il desiderio che nel nostro territorio ci siano spazi di aggregazione per i giovani. E i ragazzi hanno fatto rilevare, lo sapremo, lo diranno anche i ragazzi, nel nostro territorio ci sono solo bar, mancano i luoghi di aggregazione giovanile dove poter crescere, incontrarsi con degli educatori, incontrarsi tra i giovani di diversa cultura, visto che anche il nostro territorio presenta giovani di provenienza straniera, e quindi questo è in maniera molto sintetica, quindi la voglia di avere spazi, il desiderio di avere luoghi di aggregazione per i giovani, la famiglia è importante, il dialogo è importante e l'amicizia e tante altre cose ancora che avrete modo di sentire durante il convegno.